Strada comunale della Gaza è una strada che porta al piccolo borgo di Carignano partendo da via Bevano ed inerpicandosi per due chilometri passando all'interno della macchia arrivando fino al centro del paese. È una strada secondaria lungo la quale però sono dislocati una trentina di unità abitative per le quali questa stretta via rappresenta la sola via di comunicazione con Fano o con il borgo. Alcuni di loro hanno contattato la nostra redazione perché questi due chilometri sono ormai diventati due chilometri di passione. La strada sì è asfaltata ma dell'asfalto passato ormai diverse decine di anni fa non rimane che un triste ricordo e centinaia e centinaia di rattoppi rendendo il percorrerla un vero calvario per le auto e anche per i loro occupanti. La strada inizia con un dolce declivio che si accentua però negli ultimi 700 metri ma sono i peggiori. Dal nevone del 2012 in poi le cose sono precipitate e piogge torrenziali e gelate conseguenti hanno fatto il resto. Chi abita in cima o in fondo è costretto per evitare questa tortura a passare per via Bevano allungando di molto il percorso. Chi si trova invece all'interno e sono la maggior parte si deve sobbarcare più volte al giorno il supplizio stradale. I residenti ci dicono che a parte la prima asfaltatura qui non è più passato nessuno, solo qualche rattoppo venuto male per giunta e che alla prima pioggia salta via e quindi dopo oltre 30 anni di vita si chiedono se forse non sarebbe il caso di riasfaltarli tutti questi due chilometri di strada. I residenti di Pregnano tra l'altro si stanno anche aggregando spontaneamente in un comitato che porterà le loro istanze e le necessità di questo pugno di casa alla giunta comunale fanese. Residenti tra l'altro già andati in agitazione tempo fa per la ventilata soppressione della fermata dell'autobus per impossibilità di manovra. Soppressione poi scongiurata dopo un intervento del sindaco e un accordo con l'AMI. Ma sono diversi i temi da mettere sul tavolo ed uno di questi sarà certamente l'asfaltatura di strada della Gaza.